Né più mai toccherò le sacre sponde ove il mio corpo fanciulletto giacque Zacinto mia che te specchi nell'onde del greco mar da cui vergine nacque Venere e fea quell'isole feconde col suo primo sorriso onde non tacque le tue limpidi nubi e le tue fronde l'inclito verso di colui che lacque cantò fatali ed il diverso esilio per cui bello di fama e di sventura baciò la sua petrosa Itaca, Ulisse Tu non altro che il canto avrai del figlio o materna mia terra a noi prescrisse il fato il lacrimata sepoltura a noi prescrisse il nostro corriso a noi prescrisse il nostro corriso